dalla prima lettera dell'alfabeto e quindi la prima domanda che le farò inizia con la lettera A. Con la A, animale autoctono del delta del Po. Anara, Con la B, di lui non si butta via niente. Bosegato, Sì. Con la C, autovettura fuori produzione. Carenazo, Sì. Affaticato, molto stanco con la D. Verena, Sì. Con la E, il re della foresta. con la E, Con la E. il leone, Sì. Si sposano con la F, si sposano molto bene con i fegatini. passaparola, no. Con la G, località molto intima del delta del Po. Gnocca, Sì. Con la I, non particolarmente sveglio. Incalmacolo, Sì. Con la lettera L, deposito di concime. lo amaro, Con la lettera M, piccolo rettile amante del sole. Marisado, Sì. Con la lettera N, lo dice chi ignora. non lo so, Non lo so, non lo so. E ha vinto il primo il Badile, facciamo un applauso. Prime 11 risposte esatte, bravo Miglietto, bravissimo. Bravo. Bravissimo. Allora riprendiamo, è rimasta la lettera N, rimane la lettera O. Particolare tipo di pinza che si trova dal fornaio. Onta, Con la lettera P, volatile molto diffuso in ospedale. passaparola, Passaparola. Con la lettera Q, una ragazza credulona. guaia, Sì. Ragazze poco attraenti con la R. roinafi, Sì. Con la S, effetto tipico gastroenterico. scoresa, Sì. Con la lettera T, camera da letto del Playboy. torara, Sì. Con la lettera U, materia prima del prosecco. con la U, Con la U. ua, Sì. Con la lettera V, lo si usa per arare il campo. passaparola, Con la lettera Z, calzatura tipica del personale ospedaliero. sopei, Sì, ritorniamo alla F, si sposano bene con il risotto. fegadini, Sì, con la lettera P, volatile molto diffuso in ospedale. pappagallo, Sì, e un altro premio. Abbiamo anche la Knucca Carolina. Complimenti. E adesso è il momento, perché con l'ultima risposta lei si porta a casa il T-trattoro. Allora, con la lettera V, lo si usa per arare il campo. Vesuro, Il Versuro, l'arario straordinario, campione anche nel 2011, un grande applauso.